Grato mi è il sonno, è più un esser di sasso. Mentre che il danno è la vergogna dura, non veder, non sentir, è gran ventura, però non mi destagli, parla basso. Non ha l'ottimo artista alcun concetto che un marmo solo in sé non circoscriva col suo soverchio. E solo a quello arriva la mano che ubbidisce l'intelletto. Mai più si è veduto un posamento sì dolce né grazia che tal cosa pareggi. Né piedi né mani né testa che ogni suo membro di bontà d'artificio di parità né di disegno s'accordi tanto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.